Ancora collegati con Casa Citronello. Signora Santina. Qui è capà. Ah, tu sei. Omar, lasciami stare che sono indaffarata. Che fa? C'è un tale che il manicomio che me l'ha stato. Risponda per piacere che... Pronto? Ah, tu sei Antonietta. Vedi Ecco, proprio adesso, signora Antonietta. Sì, c'è Omar che mi viene a trovare con tutti i miei microfoni che mi senti una giù. Sì. Dai. No, che ora a fare... come ti senti tu? Ho febbroma. Ho febbroma. Tu appigliati cose rinfrescanti. Sì. Ciao. Vabbè, a chi è che si mette sempre in malattia? Puttane, puttana, sempre malate. Signora, per piacere, aveva fretta, signora. Ciao, allora, hai un sacco di cose in mezzo da lavare. Ciao. Ora levo tutte cose in mezzo perché sebbene è un molo, che è un molo fanzo. Ma chi, suo non è che marito? capisci niente. Me la sarò un bordello me la sarò in mezzo. Oh, bastone, si è scordato un cornuto, ora poi Chi? ma che chi su trombetta, gioco con la moglie trombetta. Non la vedo, si abbassi un po', non è in cantina. No, perché non la vediamo. Aspetta, mi fa male la schiena. Bastone si è scordato un cornuto, ora che cuccio dice, che ci Ma pare di che chi è quel bastone, signora? Ha fatto un party? No, mi viene a trovare trombetta con la moglie e viene un'altra amica. Si è fatto un caffè, solo che siccome sono una sordinata, te la che me la sa. Ora che do cornuto, se si è scordato, o bastone. No, ma marito, mi calo, mi metto in ginocchione perché ora, ecco ti assolve il nome una parte. Adesso lo vediamo bene, dai. Sì, si è scordato il bastone. Ora che è geloso, vede che viene qualcuno e mi va a saccare. E magari mi va a saccare. Sente l'odore pure. Chi? Sente l'odore? La puzza sente, deve scendere dentro. Allora. Perché se ti dico non la fare sperare, non metto, ora metto qua su questa cosa, aspetta un attimo. Santina, sono arrivato. Suo marito sta arrivando. Non minchia metto. Cara, caruccio mio. Ma che è sto bordello? Ma ti rendi conto? Mi devo sedere qua, mi devo sedere. Mi dici di fare pulizie, non mi hai detto di fare pulizie e sto facendo pulizie. Invece di farle in capo come hai detto tu, faccio pulizie più sistematicamente. Ne levavo tutte cose, vedete, era pezzo per mettere. Non ti piace? No, non ti piace? Ma mi ha chiamato solo, ma papareggio. Io vengo da uscire, sono uscita e sono ritornato. Che cos'è? Che cos'è quel bastone? Che cosa di che è questo bastone? Vede bastone. Omar non ne vede bastone. Omar vede bastone. No, non vedo nulla. Non ne vedo, quando vede bastone. Allora, tu vedi bastone. Basta, chiedimela tu. Insomma, ti rendi conto che il bastone sotto il divano, è una tappenata. A me mi dà un cellulare, e mi fa contento e mi attuppa la bocca. E che si impila la persona sotto il divano, in capo al divano mi immagino quello che combina. Dire alle bazze gioia perché è una tappenata. No! Hai detto sempre che è stato tappenato. No, non c'è nessun bastone ti sto dicendo. No, non lo vedo. Omar già ha risposto perché Omar è stato interpellato. Abbiamo interpellato Omar, figuriamo. Non c'è niente. No, è una tappenata, perché è una tappenata? Vabbè, vi lasciamo. No. Vi lasciamo. Arrivederci, signore, alla prossima. Arrivederci. Non gliela faccio questa tappenata.